...quanto ho voluto dirti... Oh, Eric, no! Oh, ma è troppo tardi! Troppo tardi! Oddio, ragazzo innamorato! Ariel! Povera piccola principessa, non sei tu la mia preda, ma un pesce molto più grosso di te. Ursula! Fermati! Re Tritone, ma guarda che combinazione! Come mai da queste parti? La sciabbia figlia! Scordatelo, Tritone, adesso è mia! Abbiamo fatto un patto! Papà, mi dispiace, non volevo! Lo vedi? Il contratto è legale, assolutamente vincolante. E vale anche per te, ovviamente. Sono sempre stata una ragazza con un buon naso per gli affari. Sì, la figlia del potente re del mare è una merce molto preziosa. Ma può darsi che sia disposta a fare uno scambio con qualcosa di ancora più prezioso? Eric, che cosa vuoi fare? Lo ci ho perso una volta, Grimm! Non voglio perderla di nuovo! Allora, vuoi deciderti a firmare il contratto? E' fatta, allora! Oh no! Oh no! Vostra maestà! Papà! Finalmente è mio! Oh no! Sei un mostro! Non provarci un'altra volta, ti avverto! Contratto a noi! Inutile, insetto! Eric, attento! Prendetelo! All'attacco! Toh! Toh! Ti conviene dire addio al tuo tesoruccio! Pezzini! Mi hai adorato, innocenti piccoli spioni!